Trasportava cocaina a bordo di un camioncino il 22enne di nazionalità macedone tratto in arresto lo scorso 30 aprile dai carabinieri della compagnia di Urbino. Il giovane era stato fermato dai militari del nucleo operativo e radiomobile della compagnia di Urbino, affiancati dal personale delle stazioni di Urbania e Colli al Metauro, poiché viaggiava a bordo del camioncino intorno alle 12, orario ritenuto non consono alle attività legate all'edilizia. Durante il controllo il 22enne si era mostrato particolarmente nervoso ed inoltre il suo abbigliamento non era riconducibile all'attività lavorativa relativa al mezzo condotto e dalle attrezzature trasportate. Tutti questi elementi hanno quindi portato i militari ad approfondire il controllo. Durante l'ispezione del veicolo, in una borsa a tracolla situata dietro al sedile dell'autista, sono stati rinvenuti e sequestrati dai carabinieri diversi involucri sotto vuoto contenenti oltre 1,3 kg di cocaina che sul mercato avrebbero fruttato al giovane la somma di circa 100.000 euro. Molto probabilmente lo stupefacente era destinato alla riviera romagnola e marchigiana, vista la direzione di marcia del camioncino che viaggiava sulla SS 73 bis in direzione Fano all'altezza di Sant'Ippolito. La perquisizione presso l'abitazione del giovane poi ha portato al rinvenimento e dal sequestro di un'arma bianca, ovvero una katana, detenuta irregolarmente perché mai denunciata all'autorità competente. Inoltre è stata sequestrata anche una ingente somma di denaro contante, verosimilmente provente o dispaccio. Il giovane è stato tratto in arresto per la detenzione ed il trasporto della sostanza supefacente e segnalato per la detenzione illegale dell'arma. È inoltre stato associato alla casa circondariale di Pesaro e ieri il GIP del Tribunale di Urbino ha convalidato l'operato dei carabinieri disponendone la custodia cautelare in carcere. L'operazione, portata a termine dai militari, è sicuramente il sequestro di cocaina più rilevante per quantità e qualità eseguito nell'ambito del circondario di Urbino.